Benvenuti amici, benvenuti in questo nuovo episodio e esperimento, potremmo dire. Come sarebbe la stessa frase detta da un italiano, da un'americana e da un foggiano. In italiano. Dopo tutti gli insegnamenti che ti ho impartito, sei stato davvero una delusione. In americano. Despite what I have doubt you, I am disappointed. Tagliambara e tagliaperta. Vengo da Foggia e non conosco Foggia. In italiano. Sii gentile, trovati qualcosa di meglio da fare e che soddisfi la tua passione e le tue conoscenze. In americano. Find yourself to do something that interests you and that you know how to do. Sin da me, va butti i pallini in Anzaville. Vengo da Foggia e non ho detto pioggia. In italiano. Non sono riuscito a dirgli no, nonostante io sappia, con certezza, che lui economicamente sta messo meglio di me. In americano. Haven't to. He is richer than me. He asked me for help. Quando un ricco cerca un povero, un diavolo sa rire. Vengo da Foggia, fuggi da Foggia, andiamo che si sloggia. In italiano. È una persona splendida, mi riempie di attenzioni, baci e tantissime coccole. Non mi sembra vero di essere trattato in questo modo. In americano. He is a good person, sweet and kind. It feels me with pampering. Quando il diavolo ti accarezza, vola l'anima. Vengo da Foggia e non conosco pioggia.